Vigila da millenni la collina di San Gallo sul Soligo e la sua pieve. Quante vicende potrebbe raccontare passate lungo il quartiere del Piave in questo punto dove un torrente diventa fiume. È il Soligo, per secoli confine naturale tra due territori, quello della Pieve e quello della Farra, poi quello del Trevisan e quello del Contà. Via di commercio, ma anche di invasione, con i Longobardi che fecero una vera e propria pulizia etnica, occupando la destra Soligo e stabilendo poco più in là il proprio villaggio, la propria Fara. Fu il cristianesimo, come molti altri luoghi, a salvare i veneti romanizzati. I barbari temevano Cristo e non osavano uccidere nella sua casa, diventata rifugio per chi era stato invaso. Così la piccola Pieve, sorta a sinistra del Soligo, si ingrandì dalle genti in fuga, trasformando quella comunità che conosciamo oggi. Col tempo l'astio tra le popolazioni diminuì, ma non si è mai sopito del tutto. Del resto ancora oggi il tiro alla fune tra la Pieve del Trevisan a destra Soligo e quella del Contà a sinistra viene vissuta come una vera e propria sfida, non di rado in passato terminata in rissa. O come questo ponte, chiamato per secoli il Ponte Conteso, dove fino alla Serenissima si riscuoteva il dazio. Ma è anche simbolo di evoluzione sociale col pensiero di Giuseppe Toniolo, l'economista diventato beato. Ma Pieve è anche la poesia di Andrea Zanzotto, l'inventiva e la manualità di artigiani diventati industria internazionale del mobile, ed oggi è soprattutto il Prosecco, quel mare verde che forse Toti Dal Monte avrebbe cantato dalla splendida villa Brandolini di Solighetto. Pennellate su di una tela che è questa terra e questa comunità, che scorre nel tempo, come nel Soligo le sue acque.